Sei tu. Come ti chiami? Il mio nome sta scritto sul registro. E di chi manca? E sai chi sono? Allora, perché non mi vuoi dire il tuo nome? Manco me lo ricordo più. Che vogliamo fare? Voi ve lo ricordate come si chiama? Loro mi chiamano Minchiatura. Ah. Hai scelto tu questo nome? Allora te l'hanno dato i tuoi amici? La vita. Nella vita c'è chi nasce Minchiatura. E c'è chi nasce Minchiasetta. C'è chi la piglia e c'è chi la dà. E se a uno non gli piace nella prima e nella seconda categoria, che fa? A te quale ti piace? Niente, sono affari meglio. Ah, ho capito. Tu allora fai parte della terza categoria. E quale sarebbe? Quella di testa di me. Perché pensi questo di me? Perché penso questo di te? Sì. Perché se la tua età sei finito qui, o hai fatto qualche minchia da prima, o ti sei messo in testa di venire a fare il missionario con quel pezzo del direttore, allora la minchia la fai adesso. Oppure, beh, lasciamo stare che discorso è il buono. No, ti prego, dai, continua che mi interessa. Ti prego, continua, mi interessa. Allora non me lo vuoi dire? No, caro, ma tu l'hai capito lo stesso. Forse ti piacciono questi due bei pezzi di minchia qua. Minchia. Ma tu sono minchia, sai dire? Sì, sono minchia, so dire minchia. Un'altra cosa da niente ci hanno mandato. Se questo non lo dice a me poi, ora andavano. Questa poesia si intitola Er padre degli santi ed è una poesia in dialetto romanesco che vuol dire il padre dei santi. Cazzo se può dire. Radica, uccello, ciccio, merlo, tortore, pennarolo, pezzo di carne, manico, cetrolo, aspergia, cucuzzola e stennarello, cavicchio, canaletto e chiavistello, ergionco, erguercio, ermio, merchia, pirolo, attaccapanni, moccolo, brugnolo, inguilla, torciorecchio e manganello, zeppa e batocco, cavolo e turaccio, e maritozzo, e cannella, e pipino, e salame, e salsiccia, e sanguinaccio. Sanguinaccio, vedi? E sanguinaccio. Poi scafa. Scafa. Poi cannocchiale. Arma. Bambino. Bambino. Poi torso. Torso. Cresce in mano. Catenaccio. Mannola. E mio fratello Piccinino. Tu che te ne intendi tanto? Vuoi aggiungere un altro sostantivo a questa lettera? Come si chiama questo poeta? Giuseppe Gioacchino Bè. Un minchiarone. Veramente è morto 100 anni fa. Allora, un minchiarone a fuoco.